Nonostante i passi delle notti uguali che riporteranno brividi lungo schiene ed occhi dilatati e un poco affaticati ancora più di prima o forse come adesso Nonostante parli spesso ad alta voce e nessuno crede a ciò che dici, a quel che immagini Nonostante tutto io ti ascolterò quando non parli, quando non mi guardi, io ti vedrò lo stesso Ti aspetterò, ti chiamerò, cuore deciso, nella mente e nelle pieghe del viso Sarai da curare ancora un poco, aggiustami le spalle che hai piegato Ritirati dalla tua strada che hai guidato, ti guiderò io adesso Io ti amerò lo stesso